Dilo perché Abram, ma che colore è? Marone. Eccola qua. Adesso ti fanno marone come Abram. Attaccate qua. Ah, siete, siete, te faccio io. Qua o davanti? No, basta di carceroti, faccio tutto marone. Bravo. Fanno marone così. Ma stai colorando la pelle. E certo, la pelle è... No, la marinotta, sono bianca. Puri i tatuaggi, dai. Fallo pure in faccia. Questa passa la storia. Chiudi, fai la faccia così, farei proprio lui al volo. Erfino, non lo fanno. Chiudi l'occhio, eh, mongolo. Mettete questo qua così, reggete così l'occhio. No, fermati. No, eh, se no. Il s*****o senza respiro per... Chiudi testini. Chiudi l'occhio. Chiudi l'occhio, eh. Se no fa pure i denti. Basta, basta, là. Bravo, così, sotto al mento. Sotto al mento. Bravo. Ok. Aspetta, al collo, il collo ce l'ha nero, Abram. Vai. Fermati. Chiudi l'occhio. Vai, vai, aspetta, tira il collo, tira il collo. Ma, fanno respirare. Oh, sai respirare, oh. No, hai la mano aperta. Più respirate così. Fammi vedere un attimo se avveni. Porco Dio, ci c'è sta, hai il braccio. Vai. Le gambe? Devo pure le gambe. Oh, oh, chi sei? Chi sei? Adesso sei il vero Abba, ma no prima. Le gambe. Eh, ora ti faccio pure le gambe. Aspetta. Fate un po' qua, barbetta. Oh, è buono. Deve essere Abram, eh? Che vuoi? Che vuoi? Mettete la sede. Porco Dice Quale, ti giuro! Ma chi l'ha sbattuto? La mano io. Vai, vai. Le ginocchie, le ginocchie di Abram. Vai. Qua, per le valla, in carrozzia. Pese il sole, eh? Il turco, dai, vabbè. Bravo, che sono? Andiamo a Arturco. Andiamo a Arturco. Andiamo a Arturco. Vai. È già tebole là. No, ce l'ha, è già ce l'avevo. Guarda, è un maschitto in turco. Guarda qua qui. Adesso è un po' qua. Aspetta, aspetta, aspetta. Ragazzi e ragazzi, che grande onore. Oh, le spalle, gira le spalle. Oh, Abram. Gira. Ah, mo' io. Gira le spalle, gira le spalle. Oh, Abram.